Il tema della sanità è un tema particolarmente sentito nel nostro territorio, proprio perché un tempo costituiva un'eccellenza, oggi purtroppo un'emergenza. Su quale fronte? Sul fronte liste d'attesa, lunghissime liste d'attesa. Ripensare il modello un tempo virtuoso è ormai una scelta non rimandabile, secondo gli esponenti di Forza Italia che hanno promosso il convegno Dal problema alla soluzione. Lo dobbiamo a tante famiglie, a tanti veneti che oggi percepiscono il tema della salute quasi come un diritto non più raggiungibile, quantomeno dal punto di vista della percezione, e quindi oggi diamo soluzioni concrete. Il riferimento sono altri modelli europei, coi quali però Italia e Veneto faticano ad essere in vera competizione, per un motivo molto concreto. Per quanto riguarda le risorse c'è un abisso, perché la media dei paesi occidentali rispetto alla spesa sulla sanità è superiore al 9% del PIL, noi in Italia oggi viaggiamo a meno del 7% e quindi un'unificazione del sistema sanitario a livello europeo vorrebbe dover dire anche unificare le risorse e unificare le retribuzioni, perché comunque oggi i medici italiani e il personale sanitario italiano, anche veneto, sono i più sottopagati d'Europa. Ecco allora che partono le cosiddette fughe dei cervelli che magari si sono formati nelle migliori università italiane e scelgono, anziché la sanità pubblica, quella privata o quella estera. Anche qui la questione principale è quella degli stanziamenti. Siccome le regioni si distribuiscono tutte il Fondo Sanitario Nazionale, con dei parametri identici in base al numero degli abitanti, all'età degli abitanti, alle patologie, è una serie di parametri appunto che definiscono la ripartizione. Poi c'è chi gestisce meglio di noi, perché oggi la Lombardia rispetto a liste d'attesa, stanziamenti e anche personale è messa decisamente meglio del Veneto, quindi vuol dire che a parità di sistema c'è qualcuno che gestisce meglio. Il Servizio Sanitario Nazionale, inventato da Tina Anselmi quando fu Ministro della Sanità, non ha più la capacità di rispettare i dettami della Costituzione, ovvero universalità e gratuità delle cure. Ogni regione ci mette del suo, la Lombardia ci mette del suo, il Veneto non mette abbastanza. L'unico aumento di tasse che c'è stato, che noi non abbiamo votato, è stato per pagare il buco della pedemontana. Forse sarebbe meglio mettere i soldi sulla sanità.